Dopo aver eliminato Sporting, Liverpool Atalanta fa visita al Velodrome per affrontare l'Olympique di Marsiglia nell'andata delle semifinali di Europa League. L'Atalanta parte fortissimo, dopo 10 minuti passa in vantaggio Ederson per Cup Miners, che vede Scamacca, si stacca dalla marcatura numero 90, controllo destro nell'angolino per 1-0. Non si ferma più Scamacca, sesto gol in questa Europa League, il nono nelle ultime 11 presenze per l'attaccante nerazzurro. L'OM risponde al 15° palla per Luis Enrique, che mette d'esterno sul secondo palo per Sarma, interviene con la Šinac a dire di no e a fermare l'azione marsigliese. Un intervento che vale un gol, quello di Kolašinac, che però infortunatosi nell'occasione viene sostituito 5 minuti dopo. Il gol lo trova invece Mbemba con un destro da fuori area, il suo quinto gol in competizioni europee. A 3 dal termine del primo tempo l'OM ha anche una grandissima chance per portarsi in vantaggio, pallone tra i piedi del capocannoniere dell'Europa League Aubameyang, che questa volta però non trova la porta e manda a lato. Il primo tempo termina così 1-1, nella ripresa la prima occasione ce l'ha il Marsiglia con Kondogbia, che prova al sinistro da fuori, pallone alto. Ed è impreciso anche al 63° il tiro di Lupman, che si mette in proprio, entra in area di rigore sfidando tutta la difesa del Marsiglia, ma la sua conclusione termina a lato. Al 73° tirano invece un sospiro di sollievo i quasi 3.000 atalantini presenti al Velodrome, perché la conclusione di Unai si stampa sull'incrocio dei pali. L'Atalanta rischia anche un minuto più tardi, quando Musso si fa rubare palla da Mumbagna, ma rimedia il portiere argentino in scivolata, riesce a contrastare la conclusione dell'attaccante marsigliese. E l'Atalanta rischia di far sua la partita al 90° con Milanciuk, che prende palla, si accentra, fa partire il sinistro Pau Lopez, è battuto ma il pallone sfiora il palo e termina sul fondo. Gira troppo il mancino del russo il primo round, termina così 1-1, si deciderà tutto nella gara di ritorno del Gavi Stadium.